Il ricordo del senatore Zito non poteva non giungere dalla politica regionale e locale calabrese, terra che ha avuto tanto da quest'uomo, come dice il presidente della regione Calabria Mario Oliverio. O appreso, dice, con profondo corrodoglio alla scomparsa del senatore Zito, uomo e politico di grande spessore e larghissime vedute. Con lui, dice, se ne va un uomo indiscusso valore, un punto di riferimento del socialismo calabrese e nazionale, un meridionalista tenace e convinto che ha dedicato tutta la propria vita a servizio del paese, della Calabria e della sua città, attraverso iniziative di grande spessore come il Festival Jazz. Un punto di riferimento, così invece lo ricorda l'onorevole Aurelio Misiti, compagno di tante battaglie. La morte di Sisinio Zito, dice, lascia un vuoto incolmabile nel nostro animo. Egli è stato per tanti di noi un punto di riferimento essenziale di ogni iniziativa politica, uomo onesto nel profondo dell'animo, un uomo che ha sposato la causa della sua Calabria ed è stato anche un uomo di grande cultura. Basti pensare alla sua roccella jazz, che egli ha voluto anche quando le difficoltà economiche sembravano insormontabili. Il ricordo del senatore Zito arriva anche dalla città di Reggio Calabria, che spesso ha ospitato il Festival Jazz. I grandi risultati del suo lavoro politico, dice il primo cittadino Falco Matà, sia come sottosegretario che come sindaco, hanno consentito alla sua terra di raggiungere obiettivi impensabili. Il Festival Jazz senza confini, rumori mediterranei da lui creato, ha consentito a Roccella di essere conosciuta in tutto il mondo. Il senatore Zito, che per dirla come Shakespeare, era fatto della stessa sostanza dei sogni. E a proposito di jazz, sua passione lo ricorda anche Chiara Giordano e Armonia d'Arte Festival. Sissinio dice, è un sogno per la Calabria. Detta così, sembrerebbe che un uomo ha avuto un sogno per questa terra. E invece la verità è che Sissinio Zito è stato un sogno per la Calabria. Un uomo che abbiamo chiamato tutti e sempre senatore, ma con la consapevole accezione, non compiacentemente sociale, ma di nobiltà intellettuale ed etica, come classicamente intesa. A ricordarlo anche l'amico e senatore Pietro Fuda, sindaco della città di Siderno, Cera dice rimarrà sempre tanta freschezza nell'opera culturale e politica di Sissinio Zito. La simbiosi tra la politica e la conoscenza ha permesso al mio amico di crederci e mantenere la speranza, nonostante la mediocrità ruspante che si intestardiva e si intestardisce senza pause lunghe attorno alla Locride. La stessa Locride del quale per molti anni il senatore Zito è stato presidente dell'Associazione dei Sindaci della Locride. La stessa associazione dice in una nota che può vantarsi di aver avuto tra i suoi membri e come suo presidente un uomo che ha rivestito l'incarico assegnateli in una connotazione di prestigio e autorevolezza. Questo nessuno potrà e dovrà mai dimenticarlo. L'intera associazione può vantare l'orgoglio di aver fatto parte di una squadra che sotto la guida del senatore Zito ha percorso un cammino proficuo dal punto di vista politico e culturale, grazie alla sua energia, lucidità e determinazione, guidando l'Assemblea con generosa dedizione e con l'ineguagliabile carisma. Sisino Zito riusciva a trasmettere le sue intuizioni saltanti, raffinate e stimolante. Ci piace però sottolineare anche la sua punta di diamante, il suo coraggio. Il coraggio di intraprendere progetti a prima vista impossibili, talvolta primi di ritorni immediati ma proiettati nel futuro. Il coraggio di non arrendersi mai di fronte agli ostacoli, anche se apparentemente insuperabili o quando la compattezza della squadra sembrava sfaldarsi. Ma soprattutto il coraggio di non addeggiarsi mai sugli arlori dei molti successi raggiunti.